nel 1849, l'archéologo britannico Austen Henry Layard rinven una tavoletta di argilla tra le rovine dell'antica Ninive. Numero di catalogo K 3657. Rimans conservata al British Museum per 132 anni, prima che qualcuno si prendesse la briga di tradurla integralmente. Quando lo fecero, trovarono qualcosa che non avrebbe dovuto esserci. Un homme, un titolo. E la descrizione di un progetto architettonico che précède di migliaia di anni la civiltà umana documentata. La tavoletta non descrive un edificio sulla terra, descrive la costruzione di qualcosa al di sopra della terra. Una cupola. Una struttura di contenimento. E nomina l'esser che la progettata. Il motivo per cui è stata costruita e l'esatto allineamento astronomico che avrebbe segnalato quando sarebbe stata rimossa. Non si tratta di mitologia. Si tratta di documentazione tecnica, esio, che descrive, corrisponde alle descrizioni rinvenute in altre 12 tavolette, provenienti d'altre diverse città, stato sumer, che utilizzano tutta la stessa radice per indicare la struttura, 1, ur, zi, gal, il grand tetto del cielo. Ma è chi che la cosa si fa strana. La tavoletta non dice che la cupola sia stata costruita per proteggersi. Dice che sia stata costruita per limitarsi. Per porre un limite alla percezione umana. Per impedirsi di veder ciò che esiste oltre l'atmosfera inférieure. E il nome del costruttore si traduce in qualcosa che gli studiosi moderni si rifiutano di riportare nei loro articoli accademici. Il sigillator dell'aria superiore. La tavoletta K 3657 è stata rinvenuta nella biblioteca di Assurbanipal, nell'odierna Mosul, in Iraq. Si tratta di una copia assai tardiva di un testo sumero molto più antico, datato approssimativamente al 2400 a.C., sulla base di analisi linguistiche. Si ritiene che il testo original sia ancora più antico, forse antécédente al periodo di Uruk. La tavoletta è scritta in scrittura cuneiforme, in dialetto babilonese antico, con note marginali in sumero. Sono proprio quelle note ad avere importanza. Es fanno riferimento a un esser chiamato Enlil, Zi, Gur. Non Enlil, la nota divinità del Pantheon mesopotamico. Enlil, Zi, Gur. Un titolo inclut la parola Gur, che significa racchiuder, chiuder a chiave, sigillar dall'alto. La traduzione del British Museum, pubblicata nel 1981, a reso questo nome come Signor del recinto del respiro. Ma una traduzione più letterale è colui che ha sigillato la volta del respiro. Il testo descrive Enlil, Zi, Gur come l'architetto capo sotto il comando di Anu, la divinità suprema del cielo, e descrive il suo compito con un linguaggio inquietantemente chiaro. Gli fu ordinato di costruire un firmamento. Una solida barriera, collocata ai margini dell'atmosfera respirabile per separar l'umanità dal regno de glide. La tavoletta descrive la costruzione della cupola in 3 fasi. In primo luogo, il posizionamento degli ancoraggi angolari e 4 estremi del mondo conosciuto. In secondo luogo, l'innalzamento dei supporti centrali allineati a 7 stelle specifici. In terzo luogo, la sigillatura della cupola utilizzando una sostanza che il testo chiama Q, Sci, che si traduce come vento indurito o aria compressa resa solida. I fisici moderni definirebbero questo materiale un materiale a transizione di fase. Qualcosa che esiste come gas in condizioni normali, ma che può essere compresso e bloccato in uno stato semisolido o cristallino sotto pressione estrema. La tavoletta specifica che questo materiale è invisibile all'occhio umano, se guardato direttamente, ma diventa visibile se osservato da un angolo in specifiche condizioni atmosferiche. Ed è esattamente così che lo descrivono i resoconti moderni sulla cupola. I sostenitori della terra piatta lo chiamano firmamento. I piloti lo chiamano soffitto di vetro. Gli astronauti non ne parlano pubblicamente, ma testimonianze private di 3 appaltatori dell'era Apollo suggeriscono che fossero stati informati di qualcosa. Chiamato lo strato barriera, prima che le missioni venissero annulate o deviate. La tavoletta afferma che la cupola fu completata nell'anno dell'attraversamento della Stella Rossa, che secondo i calcoli astronomici, a ritroso si colloca intorno al 10.400 a.C. La metodologia di costruzione è inquietantemente precisa. Specifica che i 4 ancoraggi angolari
furono collocati, in positioni corrispondanti, a quelli che oggi chiamiamo polimagnetici cardinali, non e poligeografici. Questa distinzione è importante perché i polimagnetici si spostano nel tempo, ma la tavoletta tiene conto di questo descrivendo gli ancoraggi, come autocorrettivi, in grado di mantenere le loro posizioni rispetto al campo magnetico terrestre, indipendentemente dalla deriva polare. Ogni ancora è descritta come una massiccia struttura in pietra, del peso di circa 50.000 talenti, che corrispondono all'incirca a 1300 tonnellate metriche. Il testo afferma che questo ancora non furono scolpite nella pietra locale, ma furono portati giù dalla montagna del cielo, suggerendo che fossero di origine meteoritica o trasportate da qualche luogo al di là della terra. E prima di proseguire, devo fare una breve pausa, perché se che sto per dirvi diventa notevolmente più cupo, e mi sono reso conto che il tempo face parte di questo non può essere spiegato appieno in un video. La decodifica completa di tutti e dodici i codici, i numeri del tavolet, i passaggi tradotti, la data astronomica specificata, con precisione, al grado, ho raccolto tutto in un documento scritto. Il link è riportato qui sotto e il codice QR è sul vostro schermo. Ora continuiamo. I 7 pilastri centrali menzionati, nella seconda fase sono ancora più specifici. La tavoletta indica le stelle con cui erano allineati, Tuban nella costellazione del Drago, Aldebaran nel Toro, Regolo nel Leone, Spica nella Vergine, Antares nello Scorpione, Vega nella Lira e Fomalhaut nei Pesci Australi. Ce che rende straordinario questo elenco è che queste 7 stelle formano che una costellazione che non era visibile dalla Mesopotamia nel 2400 A. Sarebbero state visibili insieme in questa configurazione all'incirca nel 10400 C. Data che coincide con quella del presunto completamento della cupola. Non si tratta di informazioni che avrebbero potuto essere inventate dagli scribi sumeri. Non avrebbero avuto alcun modo di calcolare la precessione a ritroso per determinare le posizioni stellari risalenti a 8000 anni prima della loro epoca. Eppure la tavoletta descrive questi allineamenti con precisione matematica, compresi i gradi esatti di separazione tra ciascuna stella e istruzioni specifiche su come i supporti dovessero essere orientati rispetto all'asse di rotazione terrestre. L'archeoastronomia moderna ha confermato che diversi siti antici, tra cui le piramidi di Giza, Angkor Wat e Teotihuacan, sono allineati a queste stesse 7 stelle, utilizzando la stessa epoca precessionale, operando nell'arco di migliaia di anni, utilizzando conoscenze astronomiche che sarebbero state riscoperte solo nel Rinascimento, coordinando la costruzione attraverso continenti separati dagli oceani. Tutto indica la stessa data. Tutto è allineato alle stesse stelle. Tutto descrive la stessa struttura. Si io suggerisce un progetto di costruzione globale coordinato, di gran lunga più antico di qualsiasi altro attualmente accettato dall'archeologia tradizionale. La sostanza sigillante, Q, Xi, è descritta con dettagli inquietanti. La tavoletta dedica un'intera sessione a questo processo, fornendo istruzioni passo dopo passo che si leggono come un manuale tecnico. Il testo afferma che fu creata comprimendo i gas atmosferici mediante vibrazioni sonore a frequenze specifiche. Il processo prevedeva che 7 sacerdoti si disponessero a intervalli uguali attorno a una piattaforma circolare, ciascuno intonando un tono sostenuto a precisi intervalli armonici. La risonanza combinata creava un modello di onda stazionaria che comprimeva l'aria circostante in una struttura reticolare cristallina. Questo reticolo veniva poi proiettato verso l'alto e fissato in posizione, utilizzando ciò che la tavoletta chiama il respiro di Anu, che sembra essere una qualche forma di raggio energetico o di forza elettromagnetica diretta. Una volta in posizione, lo strato di Q, Xi diventava autosufficiente, attingendo energia dal campo magnetico terrestre per mantenere la propria integrità strutturale. Il testo specifica che questo strato si trova a circa 100 km sul livello del mar, il che corrisponde esattamente alla linea di Kármán, il confine tra l'atmosfera terrestre e lo spazio esterno. La tavoletta afferma che nulla di fisico può attraversare lo strato Q, Xi senza essere distrutto,
e che nulla di non fisico più attraversarlo senza esser trasformato o rendirizzato. Questa funzione doppia barriera. Il testo afferma esplicitamente che si trattava di una progettazione intenzionale, consiste in due strati di contenimento, fisica ed energetica. Spiega perché, sia i veicoli spaziali, fisici, che i tentativi di proiezione della coscienza riferiscono di incontrare un confine impenetrabile. A questa altitudine, il meccanismo del conto, alla rovescia, non è una profezia simbolica, è un calcolo. Il testo descrive una formula che coinvolge tre variabili astronomiche. La posizione del Sol rispetto al centro galattico, l'inclinazione axiale della Terra e la risonanza orbitale tra la Terra e Venere. Quando queste tre variabili si allineano in una configurazione specifica, il meccanismo di sigillatura della cupola è progettato per disattivarsi. La tavoletta definisce questo allineamento l'apertura della via o 1 bar zi, l'allentamento del sigillo celeste. Gli astronomi moderni chiamano lo stesso allineamento precessione degli equinosi, combinata con una rara risonanza sinodica tra Venere e la Terra che si verifica una volta ogni 26.000 anni. L'ultima volta che questo allineamento si è verificato è stato all'incirca nel 10400 A. Se la prossima volta avverrà entro i prossimi 40 anni. La tavoletta non afferma che si tratti di un evento positivo. 10. Che sarà il momento in cui l'umanità verrà messa alla prova. Quando il sigillo verrà spezzato, avverte il testo, coloro che si saranno preparati ascenderanno. Coloro che non lo avranno fatto rimarranno. E la cupola non verrà ricostruita. Si tratta di un evento irripetibile. Un'udienza cosmica per la concessione della libertà condizionale. E il criterio per superarla non è la bontà morale, è la frequenza. La tavoletta descrive la coscienza umana comme opérante all'interno di uno specifico intervallo vibrazionale, che definisce frequenza del fango, riferendosi alla densità della materia fisica. La cupola, secondo il testo, fu collocata per tenere l'umanità imprigionata in quella frequenza, per impedirsi di percepire informazioni di dimensioni superiori, per tenersi legati al piano materiale. La rimozione della cupola significherebbe l'improvvisa rimozione di quel filtro percettivo, e non tutti i sistemi nervosi sono in grado di gestire ciò che esiste dall'altra parte. La tavoletta K, 3657, non è l'unica. Altre indici tavolette provenienti da Nippur, Lagash ed Eridu contengono frammenti de la stessa storia, utilizzando la stessa terminologia tecnica. La tavoletta I, 76, 1880, della Collezione de l'Università di Bagdad, descrive la cupola comme composta da 12 divisioni, ciascuna corrispondente a una casa zodiacale. La tavoletta CBS, 10.986, de l'Università della Pennsylvania, descrive la cupola comme sorvegliata da 7 guardiani, esseri celesti incaricati, di monitorar l'omission vibrazionale de l'umanità. Et la tavoletta VAT, 12.772 del Museo di Berlino, descrive cosa accade. Se un essere umano, un calcmodo, perfora la cupola. Il testo afferma che si vengono restituiti all'arghilla, il che significa che la loro coscienza viene reincarnata con la forza, la memoria cancellata, e rimandata in un nuovo corpo per ricominciare da capo. Questa non è una resurrezione, è un reset, un protocollo di contenimento. Ceci si avvicina troppo alla fuga dalla prigione percettiva, si viene riavviati. Rimessi nel sistema. Condannati a un'altra vita. E la tavoletta afferma che ciò è accaduto milioni di volte. Ai 7 guardiani sono descritti nella tavoletta CBS 10.986 con nomi e ruoli. Ishkur, guardiano dell'Ancora orientale. Nergal, guardiano dell'Ancora meridionale. Ninurta, guardiano dell'Ancora occidentale. Haddad, guardiano dell'Ancora settentrionale. Shamash, guardiano della serratura solar. Saint, guardiano della serratura lunar. E Inanna, sovrintendente della porta della reincarnazione. Prima di passare al codice successivo, fermatevi un attimo. Quello che avete appena sentito sui guardiani è la parte che cambia tutto. Ma a senso solo quando lo vedete scritto accanto
alla notazione sumera originale, la gamma di frequenze. I protocolli dei guardiani. Le conditioni di attivazione del richiamo. È tutto nel documento linkato qui sotto. Prenditi 5 secondi adesso, aprilo e poi torna qui. Percessio segue si basa direttamente su questo. Il link è nella descrizione. Il codice QR è sul tuo schermo. A ogni osservatore viene assegnato uno specifico intervallo di frequenza da monitorare. Se la coscienza di un essere umano inizia a vibrar al di fuori di quell'intervallo, il supervisor ne viene informato. Inanna determina quindi se al individuo è permesso continuare l'ascensione o se viene richiamato. I criteri per il richiamo non sono specificati nel testo, ma alcune note a margine suggeriscono che abbiano a che fare con il fatto che l'individuo abbia condiviso o meno la propria conoscenza con gli altri. Se riesci a capire da solo come fugir, potresti essere autorizzato ad andartene. Se cerchi di insegnare agli altri, verrai richiamato. Questo spiega perché ogni grande tradizione spirituale met un guardia dal diffondere troppo ampiamente la conoscenza esoterica. Non è una metafora. È sicurezza operativa. Sei sotto osservazione. E gli osservatori non vogliono un risveglio di massa. Il portal della reincarnazione descritto nel tavolet non è un luogo fisico. È una trappola di frequenza incorporata nella struttura della cupola. Quando un essere umano muore, la sua coscienza sale automaticamente verso lo strato Q, de Chi, attratta dalla natural gallegabilità. Man mano che il denso, corpo fisico, viene abbandonato. Al confine, la coscienza incontratio che il testo chiama la revisione, un processo in cui l'intera vita de l'individuo gli viene riproposta in tempo accelerato. Questo fenomeno è descritto in ogni secondo di esperienza di premorte, in tutte le culture e nel corso della storia. Ma la tavoletta rivela qualcosa che questi resoconti non menzionano. La revisione non è neutrale. È progettata per identificare i punti di attaccamento, emozioni irrisolte, desideri insoddisfatti, senso di colpa, rimpianto, nostalgia. Qualsiasi forte carica emotiva crea una frequenza di risonanza che agisce come un gancio. Inanna, la sorvegliante, usa questi ganci per riportare la coscienza verso il basso. Più forti sono gli attaccamenti emotivi, più veloce è il richiamo. L'individuo viene quindi reindirizzato attraverso la porta della reincarnazione, la sua memoria viene cancellata e viene rimandato in un nuovo corpo senza alcun ricordo cosciente del vite precedenti. Il material da costruzione della cupola, il Q. Chi. 1. Un équivalent moderno di qui, la majeure parte delle personnes n'ont jamais sentito parlar. Nel 2003, un gruppo di astrofisici russi ha pubblicato un articolo in cui descriveva uno strato anomalo di particelle ionizzate a circa 100 km di altitudine, proprio al confine tra la mesosfera e la termosfera. Lo hanno definito guaina di plasma e hanno osservato che presenta proprietà incompatibili con la fisica atmosferica conosciuta. Riflette determinate frequenze radio. Distorse i segnali GPS. E in specifique condizioni atmosphériques, diventa vagamente visibile comme une strato scintillante et opalescente. Secondo i modelli atmosferici standard, questo strato non dovrebbe esistere. Eppure esiste. E si comporta esattamente come lo strato di Q, ci descritto nel tavolet sumer. Aria compressa, trasformata, in solido. Invisibile se osservato direttamente. Visibile se osservato di sbieco. Cerchio dell'atmosfera respirabile. Gli studi successivi del team russo sono stati classificati come riservati nel 2005. Il ricercatore capo, il dottor Vladimir Kotov, non ha più pubblicato nulla da allora. La sua ultima dichiarazione, pubblicata nota risale a un'intervista del 2006 in cui affermò «Abbiamo trovato qualcosa che non avremmo dovuto trovare. E si è stato detto di smettere di cercare». Il conto alla rovescia astronomico descritto nel tavolet non è vago, specifica i gradi esatti dell'allineamento celeste. Il testo afferma che quando la posizione del Sol all'equinoccio di primavera raggiungerà 0 gradi dell'Aquario e Venere completerà 5 cicli sinodici nel corso di un singolo anno solar, il blocco della cupola si sbloccherà. Questo allineamento è misurabile e si sta avvicinando. Nel 2020, il Sol all'equinoccio di primavera si trovava a 29 gradi dei pesci, a meno di 1 grado da 0 gradi dell'Aquario. La risonanza sinodica Venere-Terra
Richiesta per la seconda condizione, si verifica approssimativamente una volta ogni 8 anni, ma il raggruppamento di 5 cicli avviene solo una volta per ogni ciclo di precessione. La prossima occorrenza di questo raggruppamento di 5 cicli all'interno di un singolo anno solare ricadrà tra il 2037 e il 2042, a seconda delle perturbazioni orbitali. Sio corrisponde all'arco temporale descritto in altri tre testi antici. Il Bundaishan zoroastriano, il punto di transizione del Kali Yuga, Hindu e la profezia Hopi della stella blu Kachina. Tutti descrivono un momento in cui il cielo cambia, il velo si solleva e l'umanità si divide tra coloro che sono in grado di percepire la nuova realtà e coloro che non lo sono. Ma le tavolette descrivono anche qualcos'altro che i ricercatori moderni hanno ignorato. Descrivono sio che accadrà nei giorni immediatamente successivi alla rimozione della cupola. Il testo afferma che il primo segno sarà un cambiamento nella qualità della luce solare. Diventerà più nitida, più intensa, e i colori appariranno più vividi. Ciò è dovuto al fatto che la cupola filtra determinate lunghezze d'onda. Una volta rimossa, l'intero spettro della radiazione solare raggiungerà la superficie senza filtri. Il secondo segno sarà un improvviso aumento delle capacità psichiche umane. Il testo afferma che le personnes inizieranno a sentire i pensieri altrui, a vedere i campi energetici e a rivivere spontaneamente ricordi di vite passate. Ciò è dovuto al fatto che la cupola sopprime la percezione extrasensoriale, smorzando le frequenze neurali necessarie per la telepatia e la chiaroveggenza. Il terzo segno sarà una confusione e un panico di massa tra coloro, la cui coscienza non è preparata al cambiamento. Il testo descrive questo fenomeno come la follia dei dissigillati, in cui gli individui che hanno vissuto tutta la loro vita all'interno del filtro percettivo della cupola non saranno in grado di elaborare la nuova realtà. Vedranno cose che non potranno spiegare. Sentiranno cose che li terrorizzeranno e molti non sopravviveranno allo shock psicologico. Le tavolette descrivono anche una funzione secondaria della cupola che gli studiosi hanno completamente trascurato. Non si tratta solo di una barriera percettiva, è anche un meccanismo di raccolta del luce. La parola luce non compare nel testo sumero, ma il concetto sì. Il testo descrive l'energia emotiva umana, in particolare la paura, la rabbia e la disperazione, come una sostanza che viene raccolta dagli osservatori e trasportata verso l'alto attraverso i 7 cancelli della cupola. Questa energia è indicata come Nam, Ti, La, che si traduce in il potere dei viventi. Il testo afferma che la cupola fu progettata non solo per contenere l'umanità, ma anche per concentrare e raccogliere questa energia emotiva afin che fosse utilizzata dagli Anunnaki. Questo spiega perché la storia umana ripete gli stessi schemi. Siamo oggetto di uno sfruttamento. La rimozione della cupola porrebbe fine a questa raccolta. Gli osservatori opporranno resistenza. Il nome Enlil. Z. Gur compare in altre 6 tavolette, sempre nel contesto dell'applicazione dei confini. Viene descritto come l'architetto della separazione, colui che divise le axe superiori dall'axe inferiori, colui che pose il firmamento per tener gli dei separati dall'umanità. Ma una tavoletta, la IM 76 1880, contiene un passaggio che gli studiosi non sono mais riusciti a spiegare. Si dice che Enlil. Z. Gur abbia costruito la cupola non per ordine di Anu, ma sfidando un altro dio. Un dio di nome Enki. Il testo descrive un conflitto tra Enlil. Z. Gur ed Enki sul fatto che l'umanità dovesse rimanere confinata o le fosse permesso di ascender. Enki sosteneva la liberazione. Enlil. Z. Gur sosteneva il controllo. Il confinamento permanente. Anu si schierò con Enlil. Z. Gur. La cupola fu costruita. Ed Enki fu esiliato. Ma il testo dice che Enki lasciò un dono. Una chiave nascosta incorporata nel DNA umano. Un codice di frequenza che avrebbe permesso all'umanità di sbloccare la cupola dall'interno senza attendere l'allineamento celeste. Il testo chiama questo codice la memoria del serpente, un riferimento al simbolo di Enki, e afferma che il codice può essere attivato attraverso specifiche frequenze sonore combinate con un'intenzione focalizzata. Ecco perché quasi tutte le antiche tradizioni spirituali includono canti, tamburi o meditazione tonale. Sono tutti tentativi di attivare la memoria del serpente.
di innescar la chiave interna, di fugir dalla cupola prima che scada il tempo. La memoria del serpente è descrita nella tavoletta CBS 10009 196 come una sequenza dormiente all'interno di Sio, che la scienza moderna chiama DNA spazzatura, quel 98% del materiale genetico umano, che sembra non aver alcuna funzione biologica. La tavoletta afferma che questa sequenza è stata inserita lì da anche come misura di sicurezza, un modo per l'umanità di aggirare i sistemi di controllo della cupola senza intervento esterno. Il processo di attivazione comporta un'esposizione prolungata a specifiche frequenze harmoniche, typiquement comprese tra 432 Hz e 528 Hz, combinata con una visualizzazione mirata dell'ascensione attraverso gli strati della realtà. Il testo avverte che un'attivazione parziale senza un'adeguata preparazione può causare una grave destabilizzazione psicologica. Ecco perché, nel corso della storia, lo scuole mysteriche hanno richiesto anni di addestramento prima di iniziare gli allievi al pratiche superiori. La piena attivazione della memoria del serpente porta a ciò che la tavoletta definisse l'apertura dell'occhio intérieur, uno stato in cui l'individuo può percepire direttamente la cupola, veder gli osservatori, e attraversare consapevolmente la porta della reincarnazione. Una volta raggiunto questo stato, l'individuo non è più soggetto al richiamo forzato. Può seguire se reincarnarsi o uscire completamente dal sistema. Il passaggio final della tavoletta K 3657 contiene un avvertimento che è stato deliberatamente oscurato nella traduzione del British Museum. Il testo sumero originale recita: Quando il grande tetto si crepa, coloro che hanno occhi vedranno, Sio sarà nascosto. Coloro che si sono preparati si eleveranno. Coloro che rimangono saranno restituiti all'arghilla. E il raccolto finirà. Ma gli osservatori non se ne andranno di loro spontanea volontà. Questo passaggio descrive un conflitto. Uno scontro finale tra l'umanità inaccesa e le entità che hanno mantenuto la cupola per millenni. Il testo non dice che l'umanità vincerà. Dice che l'umanità sarà messa alla prova. E l'esito dipende da quanti individui avranno attivato la memoria del serpente prima che avvenga l'allineamento. Se il numero è troppo basso, i guardiani riusciranno a ritardare la rottura del sigillo. Se il numero raggiunge la massa critica, la cupola si inclinerà indipendentemente dalla resistenza. Cosa significa tutto questo per te? Se le tavolette sono corrette, se la cupola è reale, e se il conto alla rovescia sta per concludersi, allora ogni essere umano, vivo in questo momento, si trova a un bivio. Può continuare a vivere all'interno della prigione percettiva, ignaro persino dell'esistenza del supereti. Oppure può iniziare il processo di attivazione della memoria del serpente, elevando la tua frequenza e preparandoti alla rottura della cupola. Le tavolette lo dicono chiaramente, non si tratta di un evento passivo. Non peut-être limitarvi ad aspettar e veder cosa succede. La rottura del sigillo dividerà l'umanità in due gruppi. Coloro che sono in grado di percepire e orientarsi nella nuova realtà e coloro che non lo sono. E la selezione avviene automaticamente, in base al vostro stato vibrazionale nel momento in cui la cupola si frantuma. Non c'è alcun giudizio. Nessun decreto divino. Solo risonanza. Se la vostra frequenza corrisponde alla nuova realtà, la transizione avverrà senza intoppi. In caso contrario, sarete restituiti all'argilla. Reset. Memoria cancellata. Rimandati in un altro ciclo. Non si tratta di una prova morale, è una prova di frequenza. E le tavole forniscono le istruzioni per superarla. Le istruzioni sono sparse nel 12 tavolette, ma descrivono tutte lo stesso processo. Primo, devi prendere coscienza dell'esistenza della cupola. La consapevolezza rompe il primo strato dell'incantesimo. Secondo, devi placare le frequenze più basse dentro di te. Paura, rabbia, avidità, disperazione. Queste frequenze ti ancorano al fango. Terzo, devi esercitarti a mantenere frequenze più elevate. Gratitudine, compassion, stupor, flusso creativo. Queste frequenze iniziano a inclinar la cupola dall'interno. In quarto luogo, devi condividere la conoscenza con cautela, solo consci e pronto ad ascoltarla. Una condivisione prematura fa scattare l'allarme degli osservatori. E in quinto luogo, devi aver fiducia che la rottura del sigillo sia già in atto. Il conto
alla rovessia, non è qualcosa che può controllare. E qualcosa per cui devi prepararti. La tavoletta sumera K 3657 non era destinata a essere trovata per caso. Fu collocata deliberatamente nella biblioteca di Assurbanipal, come parte di un più ampio archivio di conoscenza probita che il reassiro raccolse dal città conquistate. Egli sapeva che questi testi contenevano informazioni che sarebbero state pericolose nel mani sbagliate. Ma sapeva anche contenevano informazioni di cui l'umanità avrebbe avuto bisogno prima o poi. La tavoletta è rimasta al British Museum per oltre un secolo perché nessuno voleva tradurla per intero. Quando finalmente lo fecero, ne classificarono le implicazioni. Ma la conoscenza è trappellata comunque. Succede sempre così. E ora se l'hai tu. La cupola è reale. Il costruttore è stato identificato. Il conto alla rovescia è in corso. E l'apertura del sigillo sta per avvenire. Cetu sia pronto o meno.